Va ora in onda Lingue e Dialetti. Eccoci qua, amiche e amici, nuova puntata di Lingue e Dialetti, trasmissione antagonista dello sradicamento e della globalizzazione culturale. Al microfono Giovanni Polli, nonché Juan Polli, che vi dà il suo buondì come tutte le volte, e oggi il discorso cade sulla lingua piemontese. Non è sicuramente la prima volta che lo facciamo, anzi lo facciamo molto spesso, come molto spesso parliamo di tutte le lingue non riconosciute dallo Stato italiano. La lingua piemontese però ha un piccolo problema. Giacciono ancora ai noi inesaminati un tot numero di progetti, di proposte di legge nel Parlamento italiano che chiederebbero l'inserimento della lingua piemontese nella legge 482, nell'elenco della legge 482 che secondo la sua intestazione tutelerebbe, disciplinerebbe le minoranze linguistiche in tema del loro riconoscimento, della loro tutela. Ecco, è una norma che invece qui da questi microfoni abbiamo sempre ribattezzato norma sulla discriminazione delle minoranze linguistiche storiche. Ecco, questo perché lo sapete a memoria fino alla nausea, delle 31 lingue riconosciute dall'Atlante UNESCO come lingue in pericolo, la legge italiana, ai noi, seguendo una disciplina, sarebbe anche di troppo chiamarla così, ma un orientamento vecchio di più di mezzo secolo e orientamento pseudoscientifico, parascientifico vecchissimo, antiquato e stilato esclusivamente sulla base politica e non certo scientifico-linguistico tipologico, ha deciso che soltanto 12 sono le minoranze da tutelare, alle quali se ne sta aggiungendo un'altra, perché nella commissione parlamentare che si deve occupare della legge di ratifica della firma della Carta delle lingue regionali o minoritarie, si sta aggiungendo una lingua anzi due a dire il vero, ma in realtà è una divisa in due, che era rimasta fuori, che è la lingua dei Sinti e dei Rom. Ecco, non mi piace fare polemica sul fatto che si riconosca la lingua degli zingari e non quella nostra, perché in questo caso si tratta di lingue di minoranze linguistiche storiche effettivamente presenti da secoli sul territorio dello Stato italiano. Quindi il problema non è la lingua dei Rom sì e la lingua piemontese no, il problema è semplicemente un altro, che non si riesce a capire il motivo per cui alcune minoranze debbano avere legittimo riconoscimento e altre minoranze come quella piemontese, quella veneta, minoranze regionali in questo caso come quella veneta, come quella ligure, come quella lombarda sicuramente, e come quella siciliana, come quella napoletano-campana, ce ne sono tante, ecco, queste lingue invece chissà perché debbano sempre finire nel cestino della carta straccia. Ecco, quindi si aggiungono cose sbagliate a cose sbagliate e noi siamo qui oggi a parlarne. Abbiamo detto che parleremo in particolare della lingua piemontese perché domenica ad Asti succede qualche cosa e poi vedremo cosa, però naturalmente questa rivendicazione, questa necessità di ritornare a lottare per l'identità di noi stessi, ritornare a lottare per il diritto di noi stessi a essere noi stessi, non più quello che soltanto gli altri vogliono che noi siamo, ecco, questo diritto è di tutti, dei veneti, dei liguri, dei lombardi, degli emiliani, dei romagnoli e di tutti gli altri popoli la cui lingua continua a venire discriminata. Quindi è una battaglia che quando uno fa per sé, un popolo fa per sé, lo fa in realtà per tutti, così almeno dovrebbe essere. E manca soltanto che io vi ripeta il mio nome, ma lo sapete, Giovanni Polli, che vi dà di nuovo il benvenuto a questa trasmissione che inizia con parole non più reppate, ma con le parole del Resur di Giuventura Piemontesa, associazione piemontesista ormai storica, possiamo dirla. Carl Comoli, ciao Carl, bentornato a Radio Padania. Ciao a tutti, grazie. Allora, tu sei qui come Associazione Giuventura Piemontesa, lo sottolineo, apartitica, rigorosamente fuori dai giochi di potere dei movimenti politici, ma molto ben calata nel gridare, nell'operazione ai noi spesso molto difficile di gridare ai piemontesi: svegliatevi, ecco, tenete duro ma svegliatevi, nel senso che vi fate tagliare la lingua, almeno gridate, dite qualche cosa, mobilitatevi, mobilitiamoci. Sì, certo. Ecco, è un po' lo spirito di quello che succederà ad Asti domenica prossima. Ecco, lascio a te adesso il microfono per poter raccontare che cosa avete in programma.
Grazie. Ma no, certamente, gridate e fatevi sentire, soprattutto cerchiamo di superare questa nostra sindrome di Stoccolma che ci tiene tutti incatenati, perché questo è veramente, come piemontesi, ma in generale come popoli minoritari, il nostro grosso problema, superare queste sindrome di Stoccolma e rompere questa gabbia di ferro che vuol fare in modo di non farci uscire, ecco. Ad Asti ci troveremo in tanti movimenti, tante persone che vogliono riaffermare un proprio diritto fondamentale, un diritto umano fondamentale stabilito da un numero innumerevole, veramente, scusatemi il bisticcio di parole, di documenti, di atti, che è quello la lingua, è il diritto fondamentale a utilizzare la propria lingua, a vederla chiamata col proprio nome, a vedergli riconosciuti gli adeguati spazi, non solo culturali, ma soprattutto nella società, nei mezzi di comunicazione. Ci troveremo ad Asti alle 9:30 di mattina come Comitato 482, che è un comitato che raggruppa tutti quelli che si sono dati da fare in questi anni per modificare la legge statale di tutela delle minoranze linguistiche e speriamo con molti parlamentari piemontesi, perché il piemontese è stato ingiustamente escluso dalla legge del 99. Questa è assolutamente una porcheria, un'ingiustizia, e noi vogliamo che venga sanato questo vulnus alla nostra libertà, ai nostri diritti e anche alla nostra dignità. Mi sia consentito, ci sono più di 2 milioni di parlanti solo nella regione Piemonte che sono desaparecidos. Ecco, tra l'altro, questo non va bene. Assolutamente, io vorrei fare anche un minimo di storia, anche se chi ascolta lingue e dialetti questa storia la conosce alla nausea, però un minimo di storia a proposito di trasversalità e di mobilitazione di tutti i piemontesi al di là poi delle singole idee o identità politiche. Però attenzione, quando nel 1999 lo Stato italiano ha malgrado tutto mandato fuori questa legge, che io ripeto è una legge sulla discriminazione, non sulla tutela delle minoranze linguistiche, il Piemonte si è mosso ai più alti livelli istituzionali, e parliamo di Consiglio regionale, ma non soltanto, Consiglio regionale piemontese, che all'unanimità, quindi senza alcuna differenza ideologica, ha votato un documento da inviare al Parlamento italiano nel quale chiedeva, il Consiglio regionale, quindi i rappresentanti di tutte le tendenze politiche del popolo piemontese, chiedevano il riconoscimento della lingua piemontese e l'inserimento poi nella legge 482. Ecco, io non voglio essere volgare perché non mi piace, però che cosa ne abbiano fatto di quel documento il Parlamento italiano possiamo immaginarlo, no? No, beh, certo. Ecco. Ma ricordiamo che a Roma sono depositate diverse proposte di legge, esatto, che sono state fatte l'anno scorso, sono state depositate l'anno scorso per inserire il piemontese nella 482 di tutte le forze politiche. Certo. Abbiamo portato 12.000 firme in Consiglio regionale per supportare questa azione. Il Consiglio regionale all'unanimità ha fatto una proposta di legge alle Camere. Adesso sono anche passati i tempi tecnici e vogliamo avere risposte certe in tempi brevi e certi, perché non si capisce perché dobbiamo sempre essere gli ultimi della fila, e vedremo. A un certo punto chi ha più filo fa più tela, però certo, si devono anche un momento chiarire quelle che sono le reali intenzioni, non dico dei nostri parlamentari, ma del Parlamento nel suo complesso. Sì, A un certo punto devono darci una risposta. Ecco, Sì, perché no, mi sembra, no. esatto, Non possiamo permetterci di avere altri 60 anni di limbo, perdite di parlanti, la lingua muore. Assolutamente sì, e tu sai che io stimo da questi microfoni in 20 anni, 10 anni fa dicevo 30, adesso sono costretto a dire 20, di 20 anni, dopodiché dovremmo ricorrere veramente al ritrapianto della nostra lingua, perché i parlanti naturali, i parlanti che sono tali perché hanno assorbito il piemontese come altre lingue come prima lingua, ai noi ci sono dei processi biologici irreversibili, per cui certo, ecco, sono destinati all'estinzione. Poi sarà sempre possibile in ogni caso ricominciare, come l'hanno fatto in Israele, come l'hanno fatto, lo stanno tentando, anche se vogliamo con un certo successo, sempre infinitesimale, ma un certo successo simbolicamente importante in Cornovaglia. Ecco, però sarebbe veramente triste arrivare all'estinzione per poi dover ricominciare la ripopolazione, no? Ecco, fermiamoci e accorgiamocene prima. Sì, no, ma assolutamente, anche perché comunque per certi versi la nostra debolezza è anche la nostra forza, nel senso che siamo ancora in tanti a parlarlo, siamo completamente esclusi, discriminati, però questo nostro numero consistente ancora può anche rappresentare per certi versi una possibilità di fare presa e di riuscire
a vedere quelli che sono riconosciuti i nostri diritti, ecco. Assolutamente sì. Ecco, io ricordo che quello che tu hai detto, la tua associazione ha presentato 12.000 firme e che a un certo punto potevano essere molte di più, però avete deciso va bene, queste bastano, anche perché è il momento adesso di farci vedere. Le avete presentate, il Consiglio regionale ha detto sì, trasformiamo queste firme in una vera e propria legge di iniziativa regionale da sottoporre al Parlamento italiano, e quello è l'atto più importante e più forte. Ricordiamo però, come anche tu stesso ricordavi, che sono state tante le proposte di legge che in questi anni sono intervenute per modificare questo orrido carcere della legge 482, e quindi a partire proprio da quelle prime proposte, io ricordo del 21 aprile 2008, quindi a legislatura appena insediata, che chiedevano chiedevano il rispetto del federalismo linguistico, cioè siano le regioni a riconoscere qual è la loro lingua regionale e automaticamente lo Stato ne deve prendere atto, no? Ecco, qual è ma come tra l'altro prevede la Costituzione del 48, poi sì. ci sono state delle interpretazioni secondo me del tutto aberranti che hanno portato a riconoscere una presunta esclusività dello Stato per quel che riguarda il riconoscimento e la tutela delle lingue regionali minoritarie, cosa che non è assolutamente così. Però insomma siamo in Italia, queste sono le leggi e quindi dobbiamo cercare di farci le nostre ragioni considerando quelle che sono le condizioni al contorno. Non siamo in Svizzera, ma insomma noi ce la mettiamo tutta. Ecco, sostanzialmente quello che hai detto, facciamo un'altra considerazione in tema di storia recentissima della lingua piemontese, la fine che ha fatto la legge 11, che appunto anche lì votata dal Consiglio regionale piemontese per la tutela anche della lingua piemontese oltre le altre tre, no? Quindi la lingua piemontese, e la legge che fine ha fatto? È stata ai noi impugnata dal ministro Fitto, allora ricordo benissimo, ai noi impugnata dal ministro Fitto, ed è fatta una brutta fine di fronte alla Corte Costituzionale con una sentenza che poi mette nero su bianco la cosa che hai detto tu un attimo fa, cioè lo Stato si arroga il diritto dell'unica titolarità a decidere chi è lingua e chi no. Ecco, questa è una cosa assurda. Certo, ma qui si andrebbe in un discorso molto più grande del nostro ambito, che sarebbe quello dell'architettura dello Stato italiano, certo, e del modificare la composizione della Corte Costituzionale. Non è possibile che 11 persone, tra l'altro su 11, non per far polemica, però non c'era un piemontese, erano 9 della Campania, perché comunque la composizione allo stato attuale è quella, e non è possibile che un ente di rango costituzionale come la Corte Costituzionale, ma che comunque non è rappresentativo dei cittadini per sua stessa natura, possa dire tu puoi parlare piemontese, tu non puoi parlare veneto, e questa è una roba che non sta né in cielo né in terra. Ecco, secondo me tutto frutto di una concezione dello Stato che sarebbe ormai da superare, è frutto di una serie di sentenze secondo me aberranti, profondamente ingiuste, legali ma ingiuste. Ecco, tra l'altro ricordo che la stessa identica Corte Costituzionale un anno prima aveva commesso un altro scempio, addirittura era andato a sindacare le scelte di non soltanto di una regione a statuto speciale come il Friuli, ma addirittura di una lingua riconosciuta nella stessa legge 482, per cui c'è anche lì il paradosso che nemmeno a essere riconosciuti nella 482 si è indenni poi dal vaglio della Corte Costituzionale. No, certo, voglio ricordare che quello è stato l'ultimo atto in assoluto del governo, sì, prima delle dimissioni. Sì. E qui c'è in atto un'azione di killeraggio mirato e anche un gioco delle parti, destra-sinistra, sinistra-destra, per cercare di mascherare quella che in realtà è una profonda insofferenza dell'Italia in quanto tale verso le culture originali. È un forte simbolo un forte sintomo di debolezza questo. Assolutamente. Se sì. fossi un ministro, fossi Presidente della Repubblica, Presidente del Consiglio, ci penserei molto su queste cose e cercherei invece di favorire quelle che sono le culture originali, invece di fare tutto il possibile per farle sparire, perché questo tra l'altro arricchirebbe enormemente l'Italia, e invece pare che questo dia molto fastidio. Ecco, perché poi finisce, naturalmente questo è un commento mio che non ti vuole assolutamente coinvolgere, perché tu sei al di sopra delle parti, io un po' meno, perché poi finisce come all'Olimpico di Roma quando arriva l'inno d'Italia e poi viene strafischiato come è successo, no? Ecco, stiamo attenti, perché io ho citato non a caso quel precedente, perché stasera dovrebbe
potrebbe succedere qualche cosa del genere nello Stato spagnolo, che pure, ricordiamoci, riconosce e tutela le minoranze e le regioni e le identità autonome regionali in una maniera tale che se ce l'avessimo noi quel sistema avremmo molto più respiro e magari ci vergogneremmo un po' meno di quella cittadinanza italiana che ci abbiamo scritto a forza sulla carta d'identità. Ecco, stasera, pensate un po', c'è la Coppa del Re tra Barcellona, squadra di fatto nazionale catalana, e il Bilbao, squadra di fatto nazionale basca. Ricordo che Catalunya e Euskadi hanno una forma di autonomia estreme. Ecco, stasera si sono messi d'accordo tutti quanti per fischiare l'inno dello Stato spagnolo, per cui forse sarebbe meglio che non lo facessero eseguire, no? Per evitarsi una pessima figura. Ecco, perché poi finisce a queste cose qua e tutti a chiedersi: ma perché? Ma voi cosa avete fatto prima per rispettare i popoli? E poi è così, ritorniamo al discorso che hai fatto tu, Carlo. Mi sembra che ci stiamo un pochettino, no? Ecco. No, ma certo, ci stiamo in piena, nel senso che uno poi può fare finta, ma la realtà è quella. Bisognerebbe forse cercare di prevenire certi comportamenti comportandosi prima in modo diverso, quindi in modo rispettoso, in modo tollerante, in modo civile, molto semplicemente. Voglio solo ricordare che la legge 482 assomiglia molto per certi versi alla legge dell'aborto, no? Che comincia con la Repubblica tutela la vita fin dall'inizio, e poi c'è tutti gli articoli sull'aborto. La 482 comincia: la lingua ufficiale della Repubblica è l'italiano. Iniziamo bene. Ma la dice lunga, ecco, secondo me. È verissimo. D'altronde abbiamo dovuto aspettare 50 anni per avere questa legge molto parziale, molto limitata, del tutto imperfetta e perfettibile. Il piemontese non c'è ancora, come noi anche altri, ma io parlo per la nostra realtà. Adesso vogliamo avere risposte certe, in tempi brevi, è un nostro preciso diritto. Ci sono oltre 2 milioni di cittadini discriminati. Il discorso degli zingari, noi siamo in linea di principio favorevole, non vorremmo che fosse la solita foglia di fico attaccata lì per nascondere poi in realtà delle ingiustizie che non vengono fuori perché non si riesce a bucare sui mezzi di comunicazione, quindi si cerca di nascondere la polvere sotto il tappeto. Dopodiché personalmente sono anche contento perché i Sinti in realtà parlano piemontese. Esatto, io volevo arrivare. È una questione di terminologia, ecco, i Sinti sì perché si chiamano così, i piemontesi che parlano Sintu no perché si chiamano cosà. Ecco. Siamo contenti per loro, ma vogliamo esserci anche noi, ecco. Ecco, spieghiamolo un po' meglio. Sono convinto comunque che poi i nostri parlamentari sapranno anche darci risposte in questo senso e riusciranno tutti quanti a impegnarsi a far passare le proposte emendative alla 482. Ma noi crediamoci, bisogna essere propositivi e d'altra parte il fieno tra virgolette incascina in quanto a riconoscimenti, ma riconoscimenti dovremmo essere i primi noi a darceli da soli, però ci vogliono le patenti, ecco, le patenti le abbiamo pure, perché a un certo punto, signori, bisogna anche stabilire, come dicevi tu, da che parte si sta, o di qui o di là. Certo. Ditelo chiaramente che non volete il riconoscimento di alcune minoranze e farete una figura ancora migliore che se vi inventaste che certe minoranze non parlano una lingua ma un dialetto, perché lì veramente c'è da cadere e scadere nel ridicolo più incommentabile, sì, credo, no? Come sai benissimo, è ridicola la situazione piccola ma sintomatica che si è venuta a creare al Salone del Libro di giorni fa. Parliamone perché abbiamo sentito Davide Fillier un paio di 2 o 3 puntate fa. Davide Fillier, piemontesista della Valsesia, nonché rappresentante della minoranza Valser, ha parlato proprio da questi microfoni anche in forma, forse vogliamo anche era un po' di corsa, però ha raccontato che ha detto al Salone del Libro quello che doveva dire. Al Salone del Libro di Torino è stata presentata una certa pubblicazione, raccontala tu Carlo, così almeno alteriamo le voci. Sì, no, è stata presentata l'ennesima pubblicazione, in questo caso della provincia di Torino, sì. Che è venuta a costare parecchio perché era un libro in formato A4 di 150 pagine, patinato a colori, distribuito in migliaia di copie gratuitamente. Poi se uno fosse sceso dalla luna, come diceva Davide, avesse visto lo stand della provincia e della regione, avesse letto il libro regalato, avrebbe detto: signor, qua non si parla nulla, si parla soltanto nelle valli franco-provenzale, valse, francese e occitano. Il piemontese completamente non esiste, dove invece convive da sempre tranquillamente con queste minoranze linguistiche, e qui si continua a interpretare la mistificazione di un piemontese che non esiste a fronte di minoranze molto più meno consistenti, assolutamente patrimonio comune del Piemonte storicamente da conservare, da promuovere in tutti i modi,
che però comunque non possono nascondere quella che è la realtà, che è quella che il piemontese si parla in tutto il Piemonte, in alcune zone in coabitazione con altre minoranze linguistiche, che non valgono di meno assolutamente. Sono i Valser, che sono veramente così pochi e dovrebbero essere il nostro fiore all'occhiello e portati in palmo di mano, cosa che purtroppo non succede. Ma l'ente pubblico non può giocare sporco facendo finta appunto di attaccare la foglia di fico su queste minoranze, portarle in palmo di mano sul palcoscenico, per poi nascondere invece quello che è il grosso problema, cioè la mancanza di tutela di una grossa comunità linguistica non italiana, non italofona, e che è completamente discriminato, che serve ai piemontesi. Ecco, ricordo che anche i luminari, no, i dotti, si attaccano alla foglia di fico soprattutto a partire dal dotto principale, che è stato Tullio De Mauro. Il nome gli facciamo sempre, non ci spaventiamo di certo. Tullio De Mauro, autore della prima stesura insieme a Pizzorusso e insieme a Giambattista Pellegrini. Erano stati 3 saggi incaricati agli albori degli anni 70 di stendere la lista delle minoranze in Italia, per cui diciamo che un peccato originale arriva proprio da lì, e questo peccato originale si attacca un pochettino a una tipologia ormai vecchia e superata poi anche nel corso di tutti questi anni. Fior di scienziati e di linguisti di tutte le università del mondo hanno detto di piantarla lì con questa storia che è antistorica, è veramente politica e non scientifica, di dire sì, però il gallo italico è un dialetto italiano, ormai non dicono neanche più, spiegava il professor Marco Tamburelli, non dicono nemmeno più un dialetto della lingua italiana, perché si farebbero veramente troppo ridere dietro, però dicono un dialetto italiano, e così pensano di avere mantenuto la vecchia posizione e di essere riusciti a lavarsi le mani del problema che viene posto anche in sede tipologica. Il piemontese, il veneto, il ligure, e poi anche su altri versanti, anche se della Romagna orientale, anche alcune lingue del sud, sono vere e proprie lingue, non hanno niente a che fare con la parola dialetto. È un po', assolutamente. ecco qua, la terminologia che poi viene utilizzata per confondere le acque, no? No, ma è sempre il discorso della neolingua, no? È sempre lo stesso problema, per cui si portano via le aziende, si svendono e vengono delocalizzate. Esatto. È tutto così, ma non tiene come linea di difesa. Soprattutto basta con questi ipsi dixit dei saggi, dei tecnici, dei nominati, degli intelligenti. Qua c'è ci sono numerose prese di posizione della Regione Piemonte, del Consiglio regionale del Piemonte, di centinaia e centinaia di comuni di tutto il Piemonte, universitari, professori universitari non delle università italiane, migliaia e migliaia di firme, un'infinità di azioni fatte negli ultimi anni che reclamano la tutela completa del piemontese. Questi 3 saggi manco sappiamo chi siano, ma non ci interessano, ma chi rappresentano? Ma basta con queste storie, questo è veramente, ma neanche una foglia di fico, è uno sputino per terra. Questa è una scusa per non far nulla, una scusa per l'inazione, ma ormai è veramente è addirittura ridicolo parlarne, ecco. Sì, però ci tocca. Il piemontese potrebbe essere anche il più brutto dialetto italiano che ci sia, più simile all'italiano. Non ha alcuna importanza. I parlanti lo vogliono riconosciuto come lingua, vogliono per questa lingua degli adeguati spazi sulle televisioni, nella scuola, nella società, come succede per qualsiasi lingua. Basta, quello che conta è questo, è anche un principio democratico elementare. Ecco, tra l'altro io ricordo una cosa, visto che ci sono molti neoestimatori, la parte politica lasciala giustamente fare a me perché tu non hai questo compito, ma ci sono molti estimatori nello Stato italiano del neopresidente Hollande in Francia, no? Sì. Ecco, io non so se poi manterrà le promesse che tutti i presidenti di un certo orientamento fanno nei confronti delle minoranze regionali francesi, però Hollande ha passato la campagna elettorale a dire che i locutori di una lingua regionale devono avere il diritto di utilizzarla nelle scuole, nelle televisioni e negli usi amministrativi, e ha vinto le elezioni. Poi sarà ovviamente affare suo e dei colleghi delle minoranze francesi capire se queste promesse saranno rispettate o meno. Sta di fatto però che qui tutti di una certa parte dicono che bravo Hollande, però mi piacerebbe che facessero la stessa identica cosa che ha fatto lui, come avrebbero dovuto fare la stessa cosa che ha fatto a suo tempo Zapatero con le minoranze dello Stato, non tutte, con alcune minoranze dello Stato
Stato spagnolo. Ecco, quindi si capisce, si prende solo quello che fa comodo, il resto lo si lascia sempre da parte. Sempre, no? ma questa è un'abitudine, è proprio un peccato regionale dell'Italia. Esattamente. Sempre. Però anche Hollande, ci auguriamo per i nostri fratelli che vivono nello Stato francese, e poi a un certo punto lo metteremo alla prova, nel senso vedremo se poi le parole seguiranno i fatti nei prossimi mesi. Ecco, ricordiamo però che un fatto è successo 3 anni fa, adesso cito a braccio perché poi il tempo mi sta sfuggendo dalle dita, ma la Francia ha riconosciuto le lingue regionali come patrimonio della nazione all'interno della Costituzione, quindi sono state elevate al rango costituzionale le lingue regionali in Francia. Da noi sono ancora lì perché hanno voluto vogliono elevare al rango costituzionale la lingua italiana, ma signori, forse siamo nel 2012. No, ma dico l'Italia purtroppo, e dico veramente purtroppo, perché a tutti piacerebbe vivere in un paese civile. Moderno e avanzato, ma purtroppo non è così. Dicevo, l'Italia purtroppo si conferma sempre di più un paese poco civile, sempre più fuori dal contesto civile. Cioè, ma avessimo noi l'attenzione che hanno in Francia ne avessimo noi qua da noi l'attenzione che c'è in Francia per le lingue locali. La Francia viene sempre spacciata come il modello dello Stato centralista giacobino. Esatto. Io ricordo soltanto che le scuole in Occitano, le Calandrette, ma anche le Col d'Ivoire per il bretone stanno su perché lo Stato francese non soltanto le riconosce ma le aiuta fattivamente. Penso che paghi completamente tutto il personale, ma da noi non sarebbe nemmeno immaginabile. Non soltanto non verrebbe pagato il personale, ma se uno avesse mai l'ardire di pensare di fare una scuola privata dove si insegna il piemontese, tra l'altro come lingua di insegnamento, non le 2 ore facoltative, come lingua di insegnamento, ma lo Stato troverebbe qualche scusa, farebbe subito qualche ispezione, lo farebbe chiudere nel giro di 448. Non ne dubito. Ecco, a rigore preciso soltanto che le D1 sono private, sono le DVS, dove c'è un collettivo parliamo della Bretagna, un collettivo di professori che richiede l'applicazione della legge Debré, cioè la legge che permette l'insegnamento delle lingue regionali. E lì sì, lo Stato, c'è un po' una lotta, però lo Stato di fronte a determinate cose, lo Stato francese recalcitrando, ma è costretto anche a sovvenzionare. Ma noi siamo indietro, rimaniamo indietro. Come si dice in piemontese, siamo più indietro della cua del crin. Esatto. Siamo più indietro della coda del maiale, ma veramente. Allora Carlo, siamo in conclusione, però vorrei che tu ricordassi l'appuntamento di domenica, dove, come, quando, e eventualmente se ci sono luoghi o numeri o email per richiedere informazioni ulteriori. Sì, certo. Ci vediamo tutti domenica ad Asti, nel centro San Secondo, vicino al municipio, quindi in centro città, alle 9:30. Sì. Potete fare riferimento ai numeri 339 2100 604 o 011 764 0228, mail info@Piemonte, scritto con O italiana, 482 in cifre.org. Ci troviamo tutti lì e sarà una mattinata, penso, intensa, spero anche decisiva per riuscire a dare un pochino proprio la svolta nella nostra battaglia e fare in modo che entro quest'estate questa legge passi. Perché non è più accettabile in nessun modo e da nessun punto di vista questa discriminazione. Ecco. Quindi siete tutti invitati e fatelo sapere. Più siamo, più facciamo massa critica, più riusciamo a essere uniti, più riusciamo a essere positivi, più riusciamo a essere propositivi e più riusciremo a fare valere i nostri diritti, perché tanto comunque i nostri diritti sono nostri e ce li faremo valere, ecco. Assolutamente, spero di esserci anch'io, così appunto lo dico pubblicamente. Volentieri. Ecco, mi auguro di esserci e che dire, daremo ovviamente ampio resoconto di quello che accadrà domenica, perché siamo qui per questo. Grazie a Calcomoli, Gioventù la Piemontesa. Grazie. Ecco, e Arvezze naturalmente. Arvezze, ciao Giovanni. Ciao, grazie a Calcomoli. Allora, l'appuntamento per quanto riguarda il sottoscritto è sempre su Facebook 24 ore al giorno, non soltanto per parlare di lingue e dialetti, ma per parlare anche di attualità politica. Joan Marc Polli, ma mi trovate anche come Lingue e Dialetti su Facebook. L'appuntamento, mi auguro di persona, è domenica ad Asti per la mobilitazione in favore della lingua piemontese. L'appuntamento dai microfoni di Radio Padania Libera invece, oltre che nelle repliche, la settimana prossima, martedì alle ore 14. Avete ascoltato